mortale angelo e demone vale a dire rambò tu meriti il primo posto in questo mio libro benché uno sciocco in brattacarta e t'abbia trattato da debosciato in berbe e mostro in erba e studente ubriaco le spirali di incenso e gli accordi di liuto segnano il tuo ingresso nel tempio della memoria e il tuo nome radioso canterà nella gloria perché mi hai amato come bisognava le donne ti vedranno gran giovanotto forte bellissimo d'una bellezza contadina e astuta molto desiderabile di un'indolenza odace la storia ti ha scolpito trionfante sulla morte e fino ai puri eccessi amante della vita poggiati i bianchi piedi sulla testa dell'invidia